Che bello Che bello registrare quando non ce ne hai voglia Ma quando hai voglia di registrare? Però essendo che tutte le volte che sono Jason sto in live Cioè partecipo alla live Ehh gioco! Partecipo in live con questa persona Però essendo che questa persona oggi c'ha la connessione peggio dei marocchini Voglio vedere un po' la situazione Oggi sono Slender Jason E farò un altro sbattiglio Ehh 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 I miei occhi stanno lacrimando peggio di quando piango No anzi peggio di quando rido Perché quando rico E quando rico vabbè Quando rido divento rosso e piango come Se non ci fosse un domani Cioè i miei occhi diventano cascate Non sono più Oddio un nero Un nero Un nero Vieni qui Vieni qui Ehh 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 La luce non si ripara Non avete pagato le bollette Se è nell'energia soffre Porca troia Cioè io Emo ci sono stato Quando gli handicappati si fanno sentire La rompo di nuovo Eh nell'energia Non ha ricevuto bollette pagate da voi Mi spiace Così è la vita Chi non paga Non riceve Ancora Ha finito Basta questa luce Mi sono rotto le palle Ma Ma oggi avete deciso di prenderla Ma Ah si ce l'ho la kill No Quella kill che ti va a decapitare Non la trovavo Dicevo ma do cazzo sta Ma E' finita No uno l'ho ucciso Ma lol Quanto rido Tu Chi è l'eroe Ah eccola qua la kill Via un altro eroe Vogliamo far andare via anche l'altro eroina Ma Perché non mi fa mettere la trappola Ma posso fare altre cose Si Portellino Si Perché non mi fa mettere la trappola Niente Gioco fatto ancora più male Da zardare Oh my god Oh son What happened Attacco a sorpresa Attacco a sorpresa riuscito Tutti quanti le ammazzo qui Qua le ammazzo tutti quanti qua Vieni qua Vieni qua bimbo Perché è la polizia di Jason Fa quasi ridere Don't stop Jason They deserve to die Make them suffer like we Maddo Che lag Quanta gente manca Farò fratto avrò fa Oh niente Moltivo l'erba nel mio bell'orto Se fumo ancora mi risveglio morto Tutto è più bello quando la tachicardia Tutti simbatici tranne la polizia Is there a person? What happened? Tutti quanti qua Oh Chessy def Wow Oh Oddio Coglioni Se avete manco Se avete manco riparato un telefono Sapete che avete rotto leggermente i coglioni E facciamone fuori in altro Dai riparate la morte l'epona L'aspetta Qui uomo a uomo state crollando Ragazzi volete la più sincera Della verità Sono veramente schifato Da questa partita E' schifosa Per il semplice fatto che Questa partita Che cosa abbiamo fatto Sempre in questa casa siamo stati E' schifosa proprio per questo motivo qui Ed è veramente brutto Cioè io mi aspettavo tipo Un qualcosa che Andavate Andavano a riparare l'auto Andavano a fare qualcos'altro Sinceramente E' qua Facciamo una cosa tipo Hello Yeah colpite Perfetto Che è questa qua che ti becca Ah ovviamente il bambino Che giustamente il bambino Comunque Gioco Gioco Vi anticipo No Vi anticipo due volte E' qua che ti becca Fottuta Adesso che è che aiuterà a te È rimasto solo il bambino In vita E ora Cioè io tutte le kill Le ho fatte qui Cioè qui è stato un mattatoio Anzi sinceramente E' stata la partita Più noiosa E credo che anche per voi Sia stata noiosa Ma bene ragazzi Spero che la partita Più noiosa Del mondo Vi sia piaciuta Eh Sì sì Come to mommy Sì canto mommy Però in quella casa E' stato veramente Un mattatoio Tutti quanti lì Che coglioni Vabbè Minchia Si vede la spalla Si distrae Jason Che è proprio Insanguinata Vabbè Showbally